Il mandriano Ah l'ho dimenticato E' vero che c'ho la don che vado più lento Quello per caricare più velocemente la motosega Niente ganci bianchi Praticamente carichi più velocemente la motosega Però è più lento Non conviene seguirlo So far è desgastante Un front tunnel is the way to go So far è più Aaaaaah! no la rossa scordia ce la farò a bloccare il generatore e e non ci credo cioè non ho preso lui ho preso la mentre avesse avuto la Don Viola questo fa doppia V dai queste cavalle che hanno da pc invisibili hanno le cavalle in giù cosa? mia non ha un hitbox ma va bene tanto so che non ci arrivava non corba non corba non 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 Sparito Comunque non curva più sto killer Terribile Rishock the record Ma qua non c'ho l'agilità Mo c'ha sprint Non hai capito Ma vaffanculo Oh Ma porca puttana Vada c'è da cercare da Nina Il surf senza un hitbox Vabbè occhi trovo trovo Non c'è da cercare da O che sei mia? Bastarda maledetta Come se l'altra armadietta Come se l'altra armadietta Ma che cazzo? Ma cos'è? Collisioni Ma qua Non è che è nel basement questa, è vero o no? Guarda dov'è C'è con evasone urbana Ma che schifo Mamma mia Le insurbe Dove trovarli? Greve Oh Traccia di Dwight Che cazzo guardi? Tranquillo ti faccio uscire Guarda Ti porto qua l'uscita Vedi quella lì E poi ti appendo Ciao Qui Hai canellato eh? Non va bene? Mia c'aveva il ragione urbana secondo me No Ah beh cura di sé Greve Che cazzo guardi? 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 Grazie a tutti.